21:22, buonasera, ben ritrovati con Focus, una splendida sigla di Fabrizio Bazzoni, le immagini del disastro spaventoso, e solo 10 giorni dopo, se andate e passate in molte di quelle zone che avete visto nel filmato, vedrete che tutto è a posto, come se non fosse accaduto nulla. Dopodiché bisogna risistemare le strade, bisogna rifare gli argini, bisogna tirare via i tronchi spazzati dal vento a 200 all'ora, però tutto quello che i veneti potevano fare l'hanno fatto, da soli si sono rialzati, era una regione in ginocchio ed è di nuovo in piedi. Parliamo di questa lezione straordinaria che ancora una volta un'intera popolazione, un territorio dà agli altri e anche alla politica, anche un po' alle istituzioni che spesso sono indifferenti, ciniche e immobili. Qui non si sta con le mani in mano, qui si reagisce e ci si fa coraggio e si risolvono i problemi in questo modo, come già accadde, ricorderete, nel 2010 quando ci fu la grande alluvione. Allora parliamo di questo, ovviamente anche d'altro. Stefano De Gan del Grande Nord, buonasera. Buonasera a lei. Buonasera. Allora, Stefano De Gan, bellunese, è stato assessore provinciale, e lei è d'accordo con questo un po' identikit del Veneto, che insomma se in queste circostanze si dà da fare, riesce comunque a fare molto? Perché si potrebbe pensare che è un po' di retorica, no? Il Veneto che si arrangia da solo, e cioè poi magari chi ne approfitta dice si arrangiano da soli, quindi non li aiutiamo. Però è così, no? Sì, sostanzialmente fa parte del nostro DNA il fatto di tirarci su subito le maniche e risolvere rapidamente i problemi. Sicuramente è stato molto importante il contributo che è stato dato dalle persone che si sono mobilitate immediatamente, sia della regione, del territorio, anche da fuori regione, perché non dimentichiamo che abbiamo avuto un grosso contributo anche da fuori dai nostri territori, a cui va il nostro massimo ringraziamento, perché veramente l'evento che ha colpito il Veneto, e in particolare Bellunese, zona da cui io provengo, è stato veramente importante. Sicuramente il provvedimento di oggi è stato un provvedimento altrettanto importante. Mi permetto, direttore, di leggere velocemente una dichiarazione fatta oggi nel question time da Di Maio, il quale dice: maltempo, sospensione di imposte e contributi ad imprese colpite, ADN Cronos. Noi siamo veneti, quindi io oggi pomeriggio come Grande Nord in fretta e furia abbiamo buttato giù una proposta di legge articolata su 2 semplici articoli che dicono: articolo 1, il termine di versamento della seconda rata dell'acconto d'imposta, che scade il 30 di novembre, è spostato per le imprese e gli operatori economici della Regione Veneto colpita da un'eccezionale ondata di maltempo, limitatamente all'anno 2018, al mese di giugno 2019. L'acconto IVA del 27 di dicembre, di cui alla legge, è spostato al 16 marzo 2019. Per andare al sodo, insomma. Per andare al sodo, perché noi siamo veneti, siamo sodi, bellissime le attestazioni, le dichiarazioni, andiamo al sodo. Noi oggi come Grande Nord abbiamo dato questo contributo, che lo metto a disposizione, perché adesso dobbiamo chiudere perché gli aiuti sono importanti, le imprese sono in grossa difficoltà, gli operatori economici hanno delle scadenze impellenti, sono fermi perché bisogna contribuire a ripristinare il territorio, quindi dobbiamo fornire, lo Stato deve fornire a loro l'aiuto anche con queste 2 importanti provvedimenti che aiutano a posticipare in avanti le scadenze di imposta che sono previste a breve. Allora, Stefano De Gan, dicevo, è stato assessore provinciale a Belluno. Che cosa si aspetta in questo momento? Diciamo, avete fatto quell'intervento proprio per sollecitare, no? Quelle che sono state le iniziative a favore della popolazione. Ci sarà una risposta però in tempi brevi, no? Perché soprattutto è la rapidità che conta in questo momento. È fondamentale, direttore, la rapidità, tanto come le genti, come dicevamo qui in studio, si sono messe subito in moto per ripristinare le condizioni. E io non posso non ricordare che come Veneto noi abbiamo un avanzo molto importante che contribuisce sicuramente allo Stato italiano per 15 miliardi di euro all'anno, e ricevere adesso 15 milioni come anticipo di un probabile contributo che sarà è decisamente poco, diviso tra poi, cosa sono, 50 divisi tra 11 regioni. Noi dobbiamo assolutamente
dare una risposta agli amministratori sul territorio, alle persone volontarie, alle aziende, a tutti i cittadini, riportandoci a casa una parte di questo saldo. Assolutamente. Dobbiamo agire velocemente, è passato un anno dal referendum, si sono viste tante cose ma di concreto non si è visto nulla o poco. Ci sono degli atti che possono essere fatti subito, uno è la nostra proposta, ce ne possono essere altre, però bisogna agire per dare una risposta a quello spirito, passatemi il termine, veneto, montanaro, ma veneto comunque, che ha insegnato o rappresenta, non deve insegnare niente perché giustamente noi siamo molto umili, ma però col nostro agire diamo esempio a tutta Italia, a tutto il mondo di come si agisce nei momenti di difficoltà e diamo una risposta immediata. Degan, cosa pensa di quanto ha detto riguardo alla manovra e alla direzione che ha preso questo governo? No? Forza Italia e altri partiti dicono ma insomma qui ci stanno portando verso il crollo delle borse, i risparmi che potrebbero sparire, insomma. No, è uno scenario, quello dell'opposizione, catastrofico, al quale scenario dall'altra parte si risponde ma no, state facendo allarmismo, noi andiamo avanti per la nostra strada e non siamo in linea con i burocrati dell'Europa che ci vogliono tenere al guinzaglio, no? Tanto per ridurre in soldoni questo scontro. Ma sostanzialmente la finanziaria, come accade ormai da anni, entra una cosa e ne esce un'altra, per cui se noi seguiamo l'avvicendarsi delle notizie rispetto a quelle che sono le volontà eccetera, sinceramente facciamo fatica anche a starci dietro. Sicuramente ci sono due grossi problemi, che è il reddito di cittadinanza, che quanto sembra ormai è stato pubblicato anche dal Sole 24 Ore, i potenziali fruitori, si capisce che i primi 37 posti sono tutte le aree del sud Italia, per cui ancora una volta ci troveremo col nord che sostanzialmente andrà a finanziare il sud per quanto riguarda il reddito di cittadinanza. L'altro grosso problema è il sistema delle pensioni, che noi continuiamo a prendere dalla parte sbagliata. Faccio un brevissimo intervento, anche un po' tecnico. Noi abbiamo un sistema italiano previdenziale che è a ripartizione, tot incasso e tot pago. Le assicurazioni private non lo possono fare perché hanno un sistema a capitalizzazione. Tizio paga tot e prende tot altro. Allora, se non mettiamo mano a questo problema, noi avremo ancora per anni il problema delle pensioni. Bisogna andare verso un sistema a capitalizzazione solidale, per cui ciascuno versa quello che viene versato dalle aziende, che viene trattenuto dai lavoratori, che va ai fini previdenziali, una parte, il 10-15%, può andare a alimentare un fondo di solidarietà, ma il resto deve tornare alla persona perché è reddito che viene sottratto alla persona per metterlo da parte per la pensione, che poi non gli torna più indietro totalmente. Questo è un primo grosso problema, per cui al di là del quota 100, Fornero, non Fornero, eccetera, bisogna mettere mano a fondo a questo problema partendo proprio dalle basi, perché le assicurazioni private, il sistema a ripartizione non lo possono fare.